Ragazzi, oggi proverò a svegliare un'iguana, se la farò lasciate un bel mi piace ed iscrivetevi se non l'avete mai vista Eh, Molly, mi sembra un po' molto addormentata, non credo riuscirai a svegliarla Iguana, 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 aspetta, aperto gli occhi, iguana Sta aprendo gli occhi Eh, un pochettino, ma non mi sembra molto convinta, eh Ragazzi, non sono riuscito a svegliare l'iguana, dorme sempre